questo memorial, questo criterium memorial Marcello Mazzarini. Quarta corsa e nuovamente ci sono i maschi in pista, ma impegnati questa volta sulla distanza breve del miglio, il tutto nel ricordo di Marcello Mazzarini, vincitore di ben 3 derby all'ippodromo di Tor di Valle. Sono solamente in 5 al via con l'1 Frodo Babba, Marcello Vecchione, il 2 Flamenco Zac, Gaetano Di Nardo per il team di Maro Squeglia, il 3 Fellow Wise S, Lorenzo Baldi, il 4 First of Mind, Alessandro Gocciadoro, il 5 Falcone, Giusi Savarese per Papà Catello. Parte piano proprio Falcone. All'esterno emergono Fellow Wise AS e First of Mind che lottano allo stacco della macchina davanti a Frodo Babba. Insiste First of Mind, cerca di tenere la figura di dentro Fellow Wise AS e infatti c'è l'errore di First of Mind che lascia netto leader Fellow Wise AS nei confronti di Frodo Babba, Flamenco Zac e Falcone, molto intervallati fra loro. Sullo slancio Fellow Wise AS che va a completare il quarto iniziale in 28.4, cerca ora di moderarne l'ardore Lorenzo Baldi. Frodo Babba rimane a una decina di metri precedendo Flamenco Zac e Falcone che cerca di ricongiungersi. I 600 iniziali di Fellow Wise AS sono ancora a buon ritmo, 43.8, e quindi è ancora in chiaro vantaggio su Frodo Babba. Si affaccia leggermente all'esterno Flamenco Zac dalla terza posizione. Nel frattempo Fellow Wise AS completa il mezzo miglio in 59.5, l'ultima frazione più tranquilla in 15.4, con ancora 10 metri di vantaggio nei confronti di Frodo Babba che cerca gradatamente di avvicinarsi. Il chilometro completato dal leader in 1.14.4, Frodo Babba che prova a ricucire ma fatica, poi Flamenco Zac e Falcone. Fellow Wise AS ancora in netto vantaggio quando siamo all'imbocco dell'ultima curva e i 1200 che vanno via in 1.28.5, mentre Flamenco Zac prova ad affacciarsi su Frodo Babba che reagisce. Fellow Wise AS sta per affrontare in largo vantaggio anche la retta d'arrivo davanti a Frodo Babba e Flamenco Zac. Fellow Wise AS che prosegue ancora in una dimensione tutta sua. Frodo Babba è attaccato da Flamenco Zac. Fellow Wise AS vede ma solo leggermente diminuire il vantaggio sugli inseguitori, tra i quali Flamenco Zac supera Frodo Babba. Nel finale è tutto facile per Fellow Wise AS e Lorenzo Baldi che siglano il secondo successo, sigla il secondo successo Lorenzo Baldi a seguire le due prove per i maschi riportate da Lorenzo Baldi con Floyd Girifalco e con Fellow Wise AS. Finale più lento, 30.5 il quarto finale, 1.59.1 sul mio cronometro. Ci sarà media intorno all'1.14.3, 1.14.4 per il figlio di Marajà e Lady One con i colori della Stable Riccio. Lorenzo Baldi alla guida e al training del vincitore. I numeri 3-2-1 per l'arrivo della quarta di Capannelle.